Da domani la fase 2, visita ai parenti ma non agli amici, no a spostamenti tra regioni, vietate le gite al mare, nuova autocertificazione. Oltre 4 milioni di italiani tornano al lavoro, cambia il trasporto pubblico, guanti, mascherine e distanziamento sociale. Conte, una pagina da scrivere insieme, attenti a non vanificare i sacrifici fatti, ora risposta a chi è stato colpito dalla crisi. Boccia impugna l'ordinanza della Calabria, prima la sicurezza, Di Maio abbassiamo le tasse, Salvini governo inetto. Unire le forze per il vaccino, appello di Papa Francesco, rimedi e cure siano accessibili a tutti. Europa, diversi paesi provano a tornare alla normalità, dal Portogallo alla Polonia si allentano le restrizioni. In bilico tra silenzio e voglia di ricominciare, città attese alla prova della ripartenza. Il lungo isolamento ci ha mostrato il volto nuovo di luoghi che già conoscevamo e che forse rispetteremo di più.